l'ultima scena di Pullicinella. Fritz e Ball accompagnano a parte di questo attore che recita con vera arte. Fa ridere la gente con tanta alleria e s'attira in cuore un sacco di simpatia. Ma chiuso si paria, in coppa a scena, Pullicinella tenendo cuore una pena. Issa, che è stata sempre un rira arsata, chiagnarete e quinte che capa calata. Sarà così paria e chi l'arre testeva, aspettando tutta contenta che sarapeva, va verso la ribalta, si inchina e si schiera per ricevere l'ultimo applauso della sera. A fine arriva il momento di Pullicinella, che aveva completato la scena con la tarantella. Ogni attore fa spazio e la lata si sposta, ma la musica suona senza sosta. Addostà, perché non viene? Che è stata? Ognuno guarda in dall'occhienata. O pubblico applaude per far l'attore, ma la musica suona e suona ancora. Si sentono spade, la musica si ferma, si chiude si paria, si va a conferma. Rindo gela non si muove nessun artista. Corre Colombrina e sbianca che l'ha vista. Una chiazza di sangue in coppa a camisa, una lacrima all'occhio, ma con pizzarrise, Pullicinella piglia a mano di Colombrina e a strignendo lo cuore dice che la voce fine. A così muore l'amore che non voleva, un'ammorata che non corrispondeva, chi che per Napoli com'era sbariava e Napoli oggi più non sopportava. Non riusciva più a gliottere imbaranza, addirittura due amore senza speranza, guardando a teca era sempre in tutte cose e Napoli caccia campana non è più cosa. E recità che sta commedia m'era stancata e non voleva far più chi ha da parinata. O era amore ad essere corrisposto e in bietta a te a Napoli non ci stava posto.